Buonasera, buonasera. Chissà se c'è qualcuno che si sta collegando. Io spero si senta nel frattempo perché non ho una grande percezione di come sia il video così. Chissà. Ciao, buonasera. Si sente la mia voce? Sono un po' così, con dei mezzi tecnici un po' raffazzonati. Ho appoggiato anche il telefono su un piano poco stabile, secondo me. Speriamo non succeda nulla di grave. Ciao a chi si è unito adesso. Mi sentite? Qualcuno mi dia un cenno di vita e mi dica se effettivamente si sta sentendo qualcosa. Marica, ciao, ma mi senti? Riuscite a sentirmi? Chi lo sa? Non lo sapremo mai. Uè, Marica, mi senti? Dammi un aiuto tecnico, fammi da fonico in remoto. Se mi senti, io comincio. Anzi, comincio solo se mi avvisi. Ok, grazie. Grazie, molto gentili. Allora, ciao ragazzi, io non posso sentire voi, ma insomma, poco male a sto punto. Ormai ci siamo abituati a questa condizione, no, in cui io parlo sperando che qualcuno mi senta e poi vedremo, insomma. Allora, io qua ho la mia chitarra. Grazie Andrea della conferma che si sente. Ottimo, bene. Allora, come state? Io sto abbastanza bene, devo dire che la quarantena sta andando bene, dai, sto bene, non ho particolari disturbi mentali, almeno non ulteriori rispetto a come ero messa prima, e quindi insomma dai, non posso lamentarmi, si sta abbastanza bene. Voi come state? Credi sia immaginario l'equilibrio su cui mi poso, tu credi questo è il contrario, tra i fili di vento del mio istinto. Vedi che nuoto fra mille volti sconosciuti, tu trovami davvero mentre io mi nascondo per gioco. Raccontami qualcosa e impara a darmi il giusto peso. Io rimango alla breve distanza di un passo. Tu credi sia immaginario, invece è solo un oceano parallelo, un volo, riconoscersi. Vedi che nuoto fra mille volti sconosciuti, tu trovami davvero mentre io mi nascondo per gioco. Raccontami qualcosa e impara a darmi il giusto
distanza di un passo. Mi vedi che nuoto fra mille volti sconosciuti, tu trovami davvero mentre io mi nascondo per gioco. Raccontami qualcosa e impara a darmi il giusto peso. Io rimango alla breve distanza di un passo. Ciao ragazzi, ciao a quelli che si sono uniti adesso. Insomma, dai, piano piano entriamo nella condizione di farci un po' di compagnia, cioè, insomma, in questo modo strano. E ciao Stecca, ciao Cristina, ciao Sergio, belli voi, non vi vedo da un sacco di tempo. Ma non ci pensiamo ora. Allora, in realtà avevo voglia di suonare un pezzo che non suono da un bel po', un pezzo che sicuramente sarà compreso nel secondo disco che uscirà chissà Dio quando, perché io avevo iniziato a fare delle preproduzioni, il che significa insomma che nell'arco del 2020 avrei anche iniziato e probabilmente finito il secondo disco. Il primo ormai ha quasi la bellezza di 5 anni, mi sembrava la cosa più giusta da fare, no? Ho raccolto un po' di canzoni, ma toccherà aspettare perché non ho idea di quando potrò rientrare in studio, di quando poi anche effettivamente quanto tempo ci vorrà per far tornare un po' le cose a una pseudo normalità, quindi live, quindi sapete tutto quello che c'è attorno alla promozione di un disco non è cosa da poco. Il disco si può anche fare, ma poi c'è un grosso punto di domanda su come si svolgerà tutta la parte del live, eccetera, eccetera. Quindi questo per dirvi che io avrei fortemente voluto un secondo disco a breve, ma toccherà aspettare ancora un po'. Nel frattempo ci arrangiamo così e ascoltate qua, va bene uguale. Questa si intitola Una cosa inutile. Un equilibrio in forma stabile, in altre parole, una cosa inutile che mi aiuta a prendere fiato, ma non a respirare. E mi guardi parlare e poi sbagli il mio nome e così diventi un'altra cosa da eliminare. In altre parole, mi aiuti a pulire. Di semplici forme ha bisogno il mio cuore. Tu sei una figura che anche a volerla semplificare non sta in piedi, non hai colore, hai troppi angoli, mentre non capisci me. E così dall'alto dei suoi 10 anni un bambino mi insegna che tutto si può cambiare, tranne quello che non c'è, ma quello che non c'è, lui dice, si può ancora inventare. E oggi è un giorno speciale per rimandare la tradizione locale del perdere tempo quando hai di meglio da fare. In altre parole,
semplificare. Non stai in piedi, non hai colore, hai troppi angoli, mentre di semplici forme ha bisogno il mio cuore. Tu sei una figura che anche a volerla semplificare non stai in piedi, non hai colore, hai troppi angoli, mentre non capisci me, non capisci me, non capisci me, non capisci me. Chissà se qualcuno sta applaudendo, chissà, chissà. Ciao Chiaretta. Stecca, vorrei tatuare la mia pelle. Allora, mi stanno arrivando delle richieste, quindi mi state dicendo, no? Vabbè, allora questo è un pezzo che non suono da una vita, quindi chissà come viene. Magari viene, magari viene, non viene proprio benissimo, ma anche chi se ne frega, no? Stecca, voglio sentirti cantare in remoto, no? Vorrei tatuare la mia pelle per dare meno peso al mio corpo, per riportarmi alla realtà e prendermi meno sul serio. Vorrei tatuare la mia pelle per chiarirmi il concetto di eternità, che niente rimane, che nulla è per sempre, che fra 100 anni non sarò più qua. Tutto finirà, la mia bocca di corallo e la tua schiena madreperla. Tutto cambierà, se non nella sostanza quantomeno nella forma. Niente è lutto, per carità, gradirei si procedesse con un po' di leggerezza, perché tutto finirà. Vorrei tatuare la mia pelle per confondere lo spettatore, non di certo perché sono ribelle, forse per un po' di dolore. Vorrei mettere al saldo la mia pelle, svenderla al miglior offerente, convincerlo di un grande affare, in realtà non vendergli niente. Tutto finirà, la mia bocca di corallo e la tua schiena madreperla. Tutto cambierà, se non nella sostanza quantomeno nella forma. Niente è lutto, per carità, gradirei si procedesse con un po' di leggerezza, perché tutto finirà, e mentre io ti parlo già non sono più la stessa. Già non sono più la stessa. Già non sono più la stessa. Più la stessa. Già non sono più la stessa. Grazie Marica degli applausi virtuali. Io ho la chitarra un po' scordata. Ma ora vi svelo un dramma del musicista un po' così scarruppato, no? Io adesso sono in diretta con voi, sono in diretta dal mio fantastico smartphone, il quale contiene anche l'applicazione per accordare la chitarra. Questo significa che spero non mi si scordi ulteriormente, perché sennò sono cazzi, cioè nel senso non saprei come fare, dovrete tenermi scordata o no, per forza di cose. Allora, questo è un pezzo che si intitola Era meglio quando non capivo niente.
Era meglio quando non capivo niente, sola col mio ritmo troppo lento. Ma tu mi hai voluto mostrare bene la differenza tra fortuna e talento. Era meglio se non stavo così male, se mi accontentavo solo dei contorni delle cose, del profumo che lasci quando passi e del vuoto che non riempi e di quello che dimentichi. Tu continua pure svelto, che io ti seguo come posso. Per ognuno c'è la strada che si è scelto. Lascia stare, se rallento per favore, resta pure a sistemarti dove sei, la tempesta che hai nel cuore. Era meglio questa calma apparente. Io sapevo quel poco che sapevo, ma non mi mancava niente. Ma tu mi hai voluto mostrare ancora la differenza tra la tua candela accesa e la mia aurora. Tu continua pure svelto, che io ti seguo come posso. Per ognuno c'è la strada che si è scelto. Lascia stare, se rallento per favore, resta pure a sistemarti dove sei, la tempesta che hai nel cuore. Tu continua pure svelto, che io ti seguo come posso. Per ognuno c'è la strada che si è scelto. Lascia stare, se rallento per favore, resta pure a sistemarti dove sei, la tempesta che hai nel cuore. Era meglio quando non capivo niente. Grazie ragazzi dei messaggi, siete stracarini. Grazie. Scrivetemi cosa state facendo voi, no? Mentre io sono qua che canto le mie pene. Mazza, io penso di non aver avuto mai la chitarra così scordata. Sto a fa danni, mi sa. Vabbè, dai. Questo era un pezzo nuovo, quindi a sto punto potrei tornare al nostalgico primo disco. No? Certo, con le dirette di sicuro non ci si può lamentare del brusio di sottofondo delle persone che di solito stanno ai concerti, no? Sergio, io sto disegnando una t-shirt. Che senso stai disegnando? Cioè, nel senso, stai facendo lo stilista e stai ideando una nuova t-shirt o stai pitturando su una t-shirt? Spiegati meglio, che qua vogliamo capire. Comprendi l'odio, ne fai parte, qua c'è sì. Raga, a me mi pare di essere scordatissimo.
Nico Stecca, che bomba il fatto che mi sono fermata. Allora, proviamoci. Grazie. No, raga, stavo veramente sto infastidita dalla cordatura, della mia chitarra. Ma se nessuno si lamenta, io, come dire, me ne frego, vado avanti. Comprendi l'odio, ne fai parte, qua giù si lotta tra vita e morte, e intanto fuori qualcuno scappa, un altro spara, ma prima conta fino a 3, comprendi l'odio, a cosa serve? A favorire tutti i tuoi forse, e intanto fuori qualcuno mente e dopo piange, ma non lo fa davanti a te. Comprendi l'odio e a chi conviene, da quanto stai così, tutto il dolore di un mondo sporco, ti muovi a stento e l'inizio è qui su di noi, un giorno nuovo, e se lo guardi meglio è sempre quello di 100 anni fa. Su di noi piovono polvere e silenzio, vento freddo e siccità. Comprendi l'odio e a chi conviene, ti guardi intorno, da quanto stai così, tutto il dolore di un mondo sporco, ti muovi a stento e l'inizio è qui su di noi, un giorno nuovo, e se lo guardi meglio è sempre quello di 100 anni fa. Su di noi piovono polvere e silenzio, vento freddo e siccità. Su di noi piovono polvere e silenzio, vento freddo e siccità. Su di noi un giorno nuovo, e se lo guardi meglio è sempre quello di 100 anni fa. Su di noi piovono polvere e silenzio, vento freddo e siccità. Stecca, praticamente niente, la volevi e te l'ho fatta male, mi perdonerai? Te la senti da disco. Allora, Cristina mi rassicura che non si sente tanto che è scordata, però si sente, però è scordata. Ragazzi, questo è quello che possiamo fare. Ah, poi un'altra cosa carina di questa faccenda è che io non ho un orologio, il che significa che non so quanto tempo sto suonando, magari me lo dite voi, così almeno state un po' attenti, almeno vi vedo interagire, se no qua mi sembra veramente di parlare al muro, no? Quindi chi ha tenuto il tempo? Che ora è? Oh beh, certo, Sergio, ci sono chitarre accordate peggio, assolutamente, però insomma da un po'
fastidio. Intanto che qualcuno si informa sull'ora e mi dice che ora è, vi vorrei ricordare che sempre sulla pagina Facebook di Indipendenza Sonora, mercoledì 22 aprile, quindi praticamente dopodomani, alle ore 21 c'è Damien McFly. Lui sarà in diretta sia, se ho capito bene, sulla pagina di Indipendenza Sonora che sulla pagina sua. Grazie Nico, sei un amico. Grazie Sergio. Quindi Indipendenza Sonora si dà da fare e io ne sono contenta perché ora non mi ricordo quando è che io ho suonato a Indipendenza Sonora, ma probabilmente circa 3 anni fa. Andrea Pizzinat, che è qui presente in diretta, è la persona che organizza il festival, è un festival che si tiene in provincia di Auderzo e come dire, ogni anno invita un sacco di cantautori e cantautrici, moltissime cantautrici della scena indipendente, stra-indipendente anche, per il semplice fatto che il cantautorato per loro è una cosa importante, non soltanto il cantautorato quello che fa numeri insomma considerevoli, ma anche persone su cui francamente cioè insomma tanti altri magari non passerebbero, come dire, sopra. Ecco, grazie Andrea, agosto 2016. Ecco. Vabbè, questo per dirvi che Andrea, nella fattispecie, ma insomma in generale Indipendenza Sonora, mi hanno veramente accolta strabene. Io queste cose le ricordo, insomma sono cose importanti, non spesso capita e quando capita veramente è una cosa che ti fa star bene, soprattutto quando suoni in giro tanto, non sempre riesci insomma a suonare in posti che ti soddisfino, è una parola grossa, però insomma che ti facciano stare particolarmente bene. Indipendenza Sonora è sicuramente uno dei posti in cui sono stata meglio e di questo li ringrazio moltissimo. Allora, no Claudio, non ho ancora fatto Quando odiavo Roma e a questo punto la faccio. Madonna, raga, che schifo. Buon senso e rispetto. Quando odiavo Roma, Roma eri tu. Quando amavo Roma, già non c'eri più. Non dovrei sempre citando qualcuno fare patti con il diavolo. Ma come siamo messi bene a parole coi consigli a qualcuno. Forse sopravviverò. Quando odiavo Roma, Roma eri tu. Quando amavo Roma, già non c'eri più. Quando amavo Roma, Roma eri tu.
Eccoci qua. Grazie a voi. Ah, quindi ragazzi, io ormai penso che, come dire, possiamo anche quasi essere giunti alla fine di questa diretta. È una condizione che mi suona veramente tanto tanto strana. È bello da un certo punto di vista poter stare vicini in questo modo qua, cioè non c'è un altro modo. Se qualcuno vuole suonare, condividere le proprie emozioni e tutto il resto, per forza deve adattarsi ad un tipo di tecnologia che di solito distanzia tantissimo, no? Io cosa vi posso dire? Non è di certo il mio ideale. Mm, Però io devo dire che comunque insomma è importante, no? È importante perché alla fine è uno scambio di emozioni, anche se un po' freddo forse, ma serve anche questo, serve a tante cose, a sentirsi vicini alle persone che ti seguono, a non perdere l'abitudine di condividere le emozioni, che poi è quello che uno fa quando decide di fare musica, quando decide, diciamo quando asseconda la sua voglia di tirar fuori quello che ha dentro, no? E quindi se questo è quello che abbiamo a disposizione, questo è quello che faremo. Credo sia doveroso, soprattutto nei confronti di chi, lo ripeto, come indipendenza sonora, ha sempre dato una grande risonanza a musicisti, a cantautori non affatto famosi. Ed è corretto, insomma. Allora, io con questa donna ho bevuto un caffè a Milano. Del tutto casuale, beh, veramente. E io vi ringrazio, quindi spero che voi siate tutti bene, che stiate passando una quarantena serena, per quanto si possa fare una quarantena serena. E io e la mia chitarra scordata, molto punk direi, vi salutiamo, vi diamo moltissimi bacini e ci facciamo l'ultima canzone assieme. Dipingo la mia stanza di viola e bordeaux, così poi non ripenso ai tuoi occhi che mai avrò. Possiamo fare un gioco, amore, se ti va. Ogni mio peccato è un soldo per la salvezza della tua anima. È una perversione funzionale continuare a volersi bene facendosi del male. Prendi tutto quello che ho tu, prendilo poi brucialo. Prendi tutto quello che ho solo per il gusto di togliermelo. Dipingo la mia stanza di verde lilla, così poi non ripenso ai tuoi occhi passati di qua. Ti voglio fare un dono, vita mia, se ti va. Le mie vene azzurre e vuote sono un omaggio alla tua vanità. È una perversione, niente male. Continuare a volersi bene, augurandosi ogni male. Prendi tutto quello che ho tu, prendilo poi brucialo. Prendi tutto quello che ho solo per il gusto di togliermelo. Prendi tutto quello che ho tu, prendilo poi brucialo. Prendi tutto quello che ho solo per
Grazie a tutti ragazzi.